Allora, vi prego di fare buona accoglienza a questa formazione musicale che è una formazione solo di occasione, nel senso che sono tutti ex membri dell'École o anche dottorandi dell'École e si sono messi d'accordo per fare un concerto stasera, perché uno può essere, come poi lo diremo dopo, diciamo archeologo o storico e anche musicista, non è vietato insomma, di avere più di un talento. E volevo precisare che hanno loro concepito completamente il concerto. Io ho chiesto a loro solo una cosa, è di concepire un concerto in sintonia con questi 150 anni, cioè un repertorio degli anni più o meno della fondazione, inizi, primi decenni diciamo dell'École. E poi seconda domanda che ho fatto a loro, che fosse emblematico dei rapporti tra Italia e Francia e dei contatti culturali, musicali tra Italia e Francia. Hanno risposto benissimo a questa domanda e infatti in relazione con questi scambi culturali franco-italiani e soprattutto la presenza francese di francesi a Roma con il famoso Prix de Rome dell'Accademia di Francia a Roma, si sono creati tanti legami anche con l'École e quindi alla fine non era tanto difficile trovare i brani da suonare. La musica poi all'École è stato spesso presente in realtà, non solo nei ricevimenti, dei vari direttori, nella vita mondana di Roma, alla quale partecipavano ovviamente i direttori e anche i membri dell'École, ma è stato anche motivo di studi. Pensiamo a Romain Rolland, che fu membro tra 1889 e 1891, che ha pubblicato nella Befar, nella nostra collana, Les origines du théâtre lyrique moderne, l'opéra en Europe de Lully a Scarlatti. Donc vous voyez, era ben presente già questo filone di studi sulla storia della musica. Questi ultimi anni si è anche rinforzato molto, prima con diversi membri, prima di tutto storici della musica, e poi con un primo programma franco-tedesco finanziato dalla DFG e l'ANR su Musici, si chiamava questo programma, sulla presenza di musicisti stranieri nell'epoca moderna a Roma e a parte ovviamente di quest'idea della presenza di Roma come centro culturale, centro della musica. Ha continuato con un più ampio progetto finanziato dall'Europa sugli arti dello spettacolo attraverso l'archivio delle grandi famiglie romane, sempre 600, inizio 700, e quindi sono molto molto felice di poter concludere in un certo modo questa giornata, questa serata, e vi presento brevemente i nostri musicisti di occasione per stasera. Comincio da Serge Weber, che è geografo nella vita, quando suona il pianoforte. Continuo con Blanche Lacoste, che si occupa di etnomusica e quindi vediamo che c'è ovviamente per lei un legame molto più chiaro con la musica che conserva in realtà. Elodie Oriol, modernista, anche lei è maître de conférence a Paris 8, è storica dell'epoca moderna, della storia sociale della musica, appunto, ma storia sociale tout court. Nicolas Mainviel, medievista, archeologo, al CNRS.
Angela Cossù all'Università a Grenoble, però come maître de conférence di latino e medievista, specialista dei testi, come si capisce, e Aude Morvan, anche lei maître de conférence, e storica dell'arte medievale. Storica dell'arte medievale si è messa sotto il patronage di Émile Malle, che si vede dietro per la storia dell'arte medievale, ma soprattutto si suonerà su un pianoforte che poi è questo Gaveau del 1925, di cui quindi festeggiamo i 100 anni, è un altro anniversario, e che fu comprato per l'école appunto quando Émile Malle era il direttore. Avete il programma, per cui non mi metto a fare questo commento perché è già ampiamente, diciamo, descritto, e musica. Nel 1889 Romain Rolland, noto scrittore francese, premio Nobel di letteratura del 1915, è stato membro scientifico qua, quindi come avete capito non ha suonato questo pianoforte perché è arrivato prima di questo pianoforte, però suonava regolarmente nelle serate mondane e culturali e di questo periodo romano, dove lui faceva ricerche sulla storia della musica del 500-600, ha lasciato una specie di diario, più di appunti che sono pubblicati proprio quest'anno, e abbiamo scelto questa sera di leggervi qualche passi in francese, però anche chi è italiano capirà il senso dell'umorismo, a volte del cinismo, di questo Romain Rolland che racconta queste serate mondane in un'epoca in cui l'école era molto maschile, quindi un po' un addio al celibato perpetuo in queste mura.
Allora, il direttore dell'epoca, Geoffroy, di cui avete un bel ritratto qua, organizzava régulièrement delle cene. Après le dîner, le cardinal part de bonne heure, après avoir béni tout le monde. Pour la première fois, ce ne sera pas la dernière, on met mon talent de pianiste à contribution. Quand on a épuisé les lieux communs de la conversation, il faut épuiser les lieux communs du sentiment. Après le café, les liqueurs, le thé, la musique est un agréable et facile sujet de conversation. Je joue un andante, sérieux, de Beethoven. On me fait des compliments, cela va sans dire. Puis, on parle musique. Une des particularités de cet instrument, c'est qu'il doit être accordé légèrement plus bas que le diapason habituel. Ce qui fait que du coup, pour la clarinette, c'est une difficulté supplémentaire. C'est même quasi impossible en fait d'être sur le même diapason que le piano. Donc voilà, on s'excuse du désagrément parce que vous allez entendre peut-être pour certains un petit décalage. Mais voilà, c'est dû à l'usage de cet instrument. Mais voilà, on tenait à vous l'expliquer.
Dîner de cérémonie chez Geffroy. Le cardinal Langenieux, archevêque de Reims, Monsieur de Montbel, ambassadeur de France au Vatican, Monsieur de Rossi, que vous avez, si vous avez bien suivi l'exposition qui était mentionnée sur les panneaux, Madame Esther Bonstad, américaine millionnaire et catholique romaine, l'abbé Guérard, un autre abbé, serait celui-là, ce n'est pas sûr, Baudrillard et moi. De Gounod, c'est le cardinal Langenieux qui parle tout d'abord. Gounod lui appartient un peu, c'est sa chose. N'est-ce pas lui qui lui a fait écrire sa messe de Jeanne d'Arc? Aussi se croit-il permis de juger la musique de Gounod, qui veut ramener l'art religieux à Palestrina. Quantité d'anecdotes sur Gounod, sa nervosité, son entrain. C'est un enfant, un vrai enfant. Son expansion qui se dépense continuellement, ses fatigues brusques après des journées de surexcitation.
soir, l'abbé Guérard me conduit à Saint-Cécile pour le vêpres célèbre en l'honneur de sa fête. Les vêpres sont un vrai concert. Nous en entendons 1h30 et ce ne sera guère fini que dans 3/4 d'heure. Toujours du chant et du chant. Admirable méthode des chœurs et des solistes. Impression étrange et très profonde que me fait la voix du célèbre Castra Moreschi. J'y suis tout à fait pris. Dans le 5e morceau, je suis presque émue par ces belles notes pures, fortes, vibrantes, expressives en gosier de rossignol. Je crois, sans réfléchir, que c'est une cantatrice.
Avec son talon, l'amour à minuit joue un air de danse, ziki ziki zac sur son violon. Le vent d'hiver souffle et la nuit est sombre, des gémissements sortent des tilleuls, des squelettes blancs vont à travers l'ombre, courant et sautant sous leur grand lacet. Zig zig zac, chacun se trémousse, on entend claquer les os des danseurs. Un couple lascif s'assoit sur la mousse comme pour dompter d'anciennes goutteurs. Zig zig zac, l'amour continue de racler sans fin son aigre instrument. Un voile est tombé, la danseuse est nue, son danseur la serre amoureusement. Dit-on marquise ou baronne, et le ver galant, un pauvre charron.
mesdames et messieurs, juste avant de terminer ce concert, j'aimerais, en mon nom et au nom, je pense, de l'ensemble de nos amis musiciens, remercier celle sans qui on n'aurait pas eu ce concert, nous n'aurions pas été là. Celle qui a eu le courage et qui a relevé le défi de créer un programme, d'aller nous chercher dans nos terrains respectifs, d'aller nous chercher en fouille, d'exhumer les instruments qui parfois dormaient, parfois étaient vieux, parfois étaient jeunes. Vous a fait travailler séparément, elle a réussi l'été, vous a réunis ici à Rome, ça c'est peut-être la chose la moins difficile, vous avez convergé. Bien, mesdames et messieurs, pour tout ceci et pour Élodie, un triomphe.
vraiment les remercier de nous avoir régalé de ce spectacle tout à fait travaillé, beaucoup travaillé, je crois quand même, hein, cet été, comme vous l'avez dit, et tout à fait composé pour nous ce soir, et spécialement pour les 150 ans de l'école. Vraiment merci.